Salve, di base sono Mauro Simonetti e quella che sto per raccontarvi oggi è una storia dove c'è tutto quello che potreste desiderare. È una storia sullo sport, ma anche sulla musica. È una storia sull'arte, ma anche sul marketing. Ma poi c'è violenza, razzismo, omofobia, esplosioni. Il tutto condito da quel sentimento che ci piace tanto, quello di pensare: ma vedi tu quanto sono scemi gli americani? Questa è la storia della Disco Demolition Night. Facciamo un viaggio nel tempo di quasi 50 anni, in particolare nell'America del 1977. Jimmy Carter è il presidente degli Stati Uniti. Pelé gioca la sua ultima partita di sempre nella squadra New York Cosmos. Poi, non lo so, immagino sia successo qualcosa di importante tipo del football, ma sti cazzi. Apple, nata un anno prima, rilascia l'Apple II, ritenuto ancora oggi uno dei computer più importanti di tutti i tempi. Atari rilascia la Atari 2600, console casalinga che dominerà il mercato videoludico per i successivi 5 anni, finché non arriverà un piccolo giochino su un piccolo alieno innocente a rovinare tutto. Rocky vince l'Oscar quell'anno come miglior film. Escono al cinema film come Le avventure di Bianca e Bernie, Incontri ravvicinati del terzo tipo, Io e Annie, Eraserhead. Esce un piccolo film che potreste ricordarvi a malapena, Star Wars Guerre Stellari, quando si chiamava ancora soltanto Guerre Stellari e non tipo Episodio 4. Elvis Presley e Bing Crosby terranno i loro ultimissimi concerti, dopodiché moriranno quello stesso anno. Ma c'è un film in particolare, uscito nel 1977, un film e la sua colonna sonora che sono particolarmente importanti per il discorso di oggi. Sto parlando di La febbre del sabato sera con John Travolta. È la storia di un ragazzo di Brooklyn, sbandato e senza una direzione precisa, ma con un carisma e un talento fuori scala quando balla in discoteca. Il film non solo ha consolidato ufficialmente la carriera di John Travolta al cinema, ma ha anche consacrato ancora di più la popolarità della disco music come genere da ballare in discoteca per i giovani dell'epoca. La colonna sonora del film in particolare, curata dai Bee Gees, con alcuni brani inediti e altri persistenti, in particolare è diventato l'album più venduto di tutti i tempi, all'epoca almeno, fino all'arrivo di un altro album, di un altro tipo, ma di cui parleremo più tardi in questa storia. Per farvi capire, è grazie alla colonna sonora di questo film se sono diventate immortali canzoni come Tutto questo per dirvi che la popolarità di questo film e di queste musiche in particolare hanno portato a un'esplosione per la disco music mai vista prima. E ovviamente, come ogni cosa nuova e giovane e popolare che inizia ad esplodere, c'è la sua uguale e opposta ondata di hating. Sto parlando dei fan del rock and roll, che ovviamente vedevano la disco come un genere scemo, superficiale, volgare, snob, commerciale, come direbbero i giovani di oggi, al contrario del rock, che invece era commerciale ma in un modo diverso. E c'era una persona in particolare che se ne stava tutte le notti a casa sua così a dire: io la odio la disco, la odio, devo fare qualcosa. E questo tipo era Steve Dahl. Steve Dahl è uno speaker radiofonico americano. Immaginate una specie di Cruciani della zanzara degli anni 70, il tipo di personalità che non si fa problemi a mandare a fanculo la gente, dire le cose come stanno, in generale essere controverso ed essere seguito proprio per questo. In quegli anni la disco era generalmente vista come una cosa da neri e da gay, fondamentalmente. Un genere musicale ignorante, martellante, troppo effeminato, sia per chi lo faceva, sia per chi lo ballava. Queste persone erano viste come, ambigue, sporche, troppo eccentriche, soprattutto nel modo in cui ci si conciava, che era visto appunto come troppo strano e variopinto per l'epoca. Vi basti pensare ai Village People, i cantanti dietro L'immagine generale che avevano molti americani di questo genere musicale era fondamentalmente questa. Tutto questo ovviamente si contrapponeva all'immaginario rock and roll più puro, un genere musicale e un'estetica viste generalmente come virili, elevate, fatte per l'uomo maschio, macho, ma soprattutto bianco. Che poi comunque il rock and roll deriva dai neri e dal blues e da personaggi tipo Chuck Berry, Little Richard, e i bianchi se ne sono semplicemente appropriati da Elvis Presley in poi, ma questo è tutto un altro discorso.
Nonostante ci fossero queste opposizioni, la disco stava avendo sempre più successo. Se c'è una cosa che ha fatto la febbre del sabato sera è stata proprio popolarizzare e normalizzare la disco music anche verso i non neri e i non gay, diventando un genere per chiunque volesse andare in discoteca, ballare, divertirsi e, perché no, anche drogarsi e chiavare. In quel periodo i media generalmente tendevano a portare avanti l'immagine che la disco stesse prendendo il sopravvento al cinema, nelle classifiche, nella moda, nella radio. Questo era anche giustificato dal fatto che effettivamente molte stazioni radiofoniche stavano iniziando a trasmettere sempre più musica disco che rock. Ecco, tradotto per la mente semplice dell'americano medio, tutto questo era percepito come i neri e i gay stanno prendendo il sopravvento sull'America bianca e sui valori tradizionali. Tornando al nostro amico speaker Steve Dahl, nel 1978, quando lui aveva 24 anni, è stato licenziato da una radio anche proprio per questo, perché stava passando da una prevalenza rock a disco e è stato licenziato il giorno della vigilia di Natale. Questa è proprio la origin story perfetta per qualsiasi villain. E nella radio dove è stato assunto dopo, che invece era prevalenza rock, è qui che il nostro amico Steve Dahl inizia a programmare la sua vendetta. Parte la sua enorme crociata antidisco, prende per il culo i cantanti e gli ascoltatori di questo genere ogni volta che può, spacca i loro vinili in diretta, addirittura sancisce la nascita degli Insane Coho Lips, una sorta di armata con cui identificava se stesso e tutti i suoi ascoltatori che provavano lo stesso odio verso questa musica. E questa cosa non si fermava solo a una gag così per radio, anzi Steve Dahl organizzò dei veri e propri raduni con questi suoi seguaci per occupare delle discoteche, per protestare contro delle discoteche che stavano per aprire e in generale rompere il cazzo il più possibile a tutte le discoteche. E centinaia di persone partecipavano a questi raduni, addirittura a volte si è quasi sfiorata la rivolta con le forze dell'ordine. Steve Dahl era diventato un catalizzatore non da poco per questo tipo di malcontento e lui lo sapeva. Tutto questo ha fatto girare i suoi ingranaggi. Come posso portare questa situazione al livello successivo? Ci vorrebbe qualcosa di grande, qualcosa dove poter raggruppare quanti più scemi americani possibili. Ed è a quel punto che il destino gli ha teso la mano. E quel destino si chiamava baseball! Parliamo dello sport che tutti gli italiani seguono, che tutti conoscono e di cui tutti noi capiamo perfettamente le regole ogni volta che lo vediamo in un film. Il baseball. Ma prima iscriviti a questo canale per conoscere altre cose divertenti del mondo. Lascia un like, un commento, 5 stelle, una volta lascia hype, una nuova incredibile funzionalità di YouTube per dare hype e dare caldo, dare calore ai piccoli canali come me che stiamo così attorno al fuoco e riusciamo a riscaldarci solo con il vostro dolce hype. Siamo nel 1979. Lo stadio Comiskey Park di Chicago, casa della squadra Chicago White Sox, non se la stava vedendo super bene a livello di pubblico. La capienza della struttura è di circa 45.000 persone, ma in quella stagione a volte se ne presentavano a malapena 10.000. Il 12 luglio di quell'anno in particolare ci sarebbe stata una partita doppia tra i Chicago White Sox e i Detroit Tigers, ovvero una partita da giocare il pomeriggio e una la sera con una pausa in mezzo. Allora i gestori di questo stadio si sono guardati in faccia e hanno detto: "Oh, ma questo Steve Dahl, io ho sentito che sta andando forte recentemente, riesce anche a tirare un sacco di gente, ma perché non gli facciamo organizzare una roba così nella pausa tra le due partite?" Steve Dahl ci sta ed è così che ha inizio ufficialmente la Disco Demolition Night. In che cosa consisteva? Il prezzo del biglietto per entrambe le partite sarebbe stato di 98 centesimi, ma solo se tu avessi portato con te un disco della disco, cioè un vinile disco praticamente, e tra una partita e l'altra tutti questi vinili sarebbero stati raccolti, portati in mezzo allo stadio e fatti saltare in aria con la dinamite. Ma così per ridere, eh? L'organizzazione è fatta, adesso l'evento deve solo essere pubblicizzato. Ovviamente ci sono manifesti, cartelloni, Steve Dahl stesso dalla radio invita tutti i suoi ascoltatori a partecipare. La verità è che lui stesso aveva un po' paura che non venisse nessuno e che ci avrebbe fatto la figura dello scemo, ecco perché mai come in quel momento spinge così tanto sul marketing. Siamo arrivati al giorno fatidico, il 12 luglio 1979 e l'evento è sold out.
più di 50.000 persone riempiono lo stadio, che ricordiamo aveva tipo 45.000 posti, e più di 20.000 persone rimangono fuori, anche se qualcuno riesce comunque a entrare di stramacchio scavalcando muri, barricate e cancelli. In generale si parla di un totale di quasi 75.000 persone per un singolo evento. Per capirci, è quasi l'interezza di Caserta. E contate che quasi ognuno di loro aveva un disco con sé. Voi considerate che all'interno dello stadio c'erano come delle mega scatole proprio per raccogliere tutti quanti questi vinili. Dopo poco queste scatole erano super piene, allora la gente che faceva semplicemente si portava il disco con sé al proprio posto. Sembra una scemenza specificare questa cosa, ma tra poco capirete il perché. Lo stadio è pienissimo, la prima partita inizia. La situazione è fuori controllo quasi immediatamente. Fuori lo stadio c'è il panico, gente che fa casino, gente che prova a scavalcare e a entrare. Dentro lo stadio la gente urla disco sax, ovvero la disco fa schifo. C'è un palese misto di birra ed erba tra il pubblico e qualcuno inizia a lanciare i propri vinili dagli spalti al campo mentre stavano giocando la partita. Non penso di aver bisogno di dirvi quanto sia pericolosa una roba del genere. Anche solo lanciare una monetina dal pubblico, dagli spalti al campo è super pericoloso, quindi capirete come i giocatori in campo si stessero cagando sotto in quel momento ed erano costretti a indossare gli elmetti. Eppure, in qualche modo, l'intera prima partita viene giocata fino alla fine. Ora arriva il piatto forte. Steve Dahl si presenta in pompa magna vestito come un militare, con tanto di elmetto. Fa il giro del campo su una jeep, tra le urla e gli applausi di tutti i presenti, per poi avviarsi verso il centro dello stadio, dove è già presente un cumulo di vinili insieme alla dinamite necessaria per far risaltare in aria. È in quel momento, mentre lo speaker sta aizzando la folla dal centro dello stadio, che qualcuno inizia davvero a rendersi conto che la situazione potrebbe davvero sfuggire di mano. I giocatori di entrambe le squadre, che ricordiamo devono giocare un'altra partita a breve, sono moderatamente cacati sotto per quello che potrebbe succedere. Dal pubblico c'è qualcuno che vuole andarsene, magari famiglie con figli piccoli, ma non ci riescono perché è tutto intasato. Tutte le uscite, tranne una, sono state bloccate. È proprio lì, nel caos generale, che è successo tutto. I dischi vengono finalmente fatti saltare in aria. Ci sono migliaia di frammenti di vinili per aria, per non parlare del simpatico cratere lasciato così in mezzo al campo. Il pubblico esulta, urla, ormai completamente fuori di sé. Questo potrebbe essere forse il momento giusto per dirvi questa cosa. La maggior parte, se non tutta la security dello stadio, era concentrata ai cancelli di fuori, proprio perché c'era tanta gente che da fuori stava continuando a cercare di entrare all'interno. Ma quindi direte voi, Mauro, chi è che stava esattamente controllando l'interno dello stadio? Esattamente, quasi nessuno. Tra le 5.000 e le 7.000 persone irrompono nel campo. Se fino a quel momento la situazione era in relativa sicurezza, adesso siamo ben oltre l'essere fuori controllo. Vedendo la folla di persone che stanno per raggiungerli, i giocatori sono costretti a mettersi al riparo e Steve Dahl e la sua jeep sfrecciano via dal campo. L'annunciatore dello stadio prova a calmare la situazione, chiedendo a tutti di tornare al proprio posto, ma ormai è troppo tardi. Vengono sfondati i cancelli, vengono rubate le basi del campo, vengono rubate le mazze dei giocatori. Sono appiccati degli incendi nel mezzo dello stadio, la gente urla, balla attorno al fuoco o se ne sta semplicemente a zonzo così, a bere e a fumare con l'adrenalina a 1000. Dopo circa un'oretta di tutto questo interviene la polizia di Chicago in tenuta antisommossa, al che la gente inizia a cagarsi sotto e a scappare via. 39 persone vengono arrestate e portate via, sotto gli applausi di tutte le persone che erano rimaste regolarmente sedute sugli spalti. E la partita che si doveva giocare dopo hanno provato un po' a dire vabbè dai, ma se spostiamo un po' i detriti non è che ancora si può giocare, vabbè che è rimasto un cratere così nel mezzo del campo, ma forse capi, se lo riempi un pochettino magari si può. Ovviamente la partita non è mai stata giocata. Anzi, non solo la partita non è mai stata disputata, ma è stata decretata la sconfitta automatica per i White Sox, visto che lo stadio era il loro e palesemente non erano riusciti a rispettare le condizioni di sicurezza minime per poter giocare. Quello che è importante dire di questo evento è che fortunatamente non ci sono state vittime di nessun tipo, solo qualche ferito ma neanche troppo grave, e se ci fosse scappato anche solo un morto ricorderemmo questo intero evento in maniera completamente differente. È divertente vedere i modi diversi che diverse persone hanno usato negli anni per parlare di questo evento. C'è chi l'ha definito come
una ragazzata, dai, una goliardata, una serata di divertimento che è andata un pochino fuori controllo, ma che sarà mai? Al massimo ci si fa qualche battuta, ma niente di che. Da altri invece è ricordata come una pagina vergognosa di storia americana, una valvola di sfogo per l'America bianca ed eterosessuale per esprimere libertà, razzismo e omofobia imbottigliati per troppo tempo. E anche un pretesto per tante persone per strafarsi e fare un po' di casino, semplicemente. È stato sicuramente un evento che ha segnato l'opinione pubblica di quel periodo e che è riuscito a tirare fuori qualcosa di non detto che una certa fetta di America in un modo o nell'altro voleva tirare fuori. Dalla fine degli anni 70 la disco music, nel senso più classico del termine, inizierà il suo lento declino proprio attorno a quel periodo. Altri generi musicali iniziano ad interessare il pubblico, la New Wave, con artisti come i Blondie, i Divo, i Talking Heads, che comunque però sotto sotto continueranno a prendere le influenze disco per trasformarle in qualcosa di nuovo. Poi c'è un altro genere che sta nascendo proprio in questo periodo. Ci sono dei ragazzetti che prendono i vinili disco, fanno una roba tipo scratching per mettere in loop le parti di sola batteria e poi ci parlano sopra a ritmo. Lo chiamano tipo rap, hip hop, una roba del genere. Tutto questo è per dire che la disco in senso classico finirà per sparire, ma quelle ritmiche, quei groove e quei feeling in particolare non se ne andranno mai. Infatti, solo un mese dopo la disco Demolition Night uscirà Off the Wall di Michael Jackson, il suo primo vero grande album da solista, con canzoni come e quell'album fu un mega successo, a riprova del fatto che la gente voleva ancora quel tipo di sonorità, ma magari era arrivato il momento di farle evolvere in qualcosa di nuovo. Anche l'album successivo di Michael Jackson, uscito 3 anni dopo, è stato abbastanza un successo, forse poteste ricordarvelo, Thriller, che è tipo tuttora l'album più venduto della storia dell'uomo, No Pressure. Come vi avevo promesso, questa è una storia in cui c'è tutto: sport, musica, violenza, esplosioni, razzismo, omofobia, americani, cruciani. Ripensandoci oggi, ripensando soprattutto all'America di adesso, è divertente vedere come non sia cambiato assolutamente niente da allora a oggi. I media ancora continuano a definire i gay e i neri come i nemici numero 1 dello Stato, anzi a questa lista poi si sono solo aggiunti i musulmani e ultimamente le persone transgender, e di come ci sia questo complotto per fare fuori l'America bianca ed eterosessuale, capito, che sono visti come quelli normali, mentre invece gli altri sono i diversi. L'intera roba dello stadio, dell'esplosione, della gente che invade il campo, della polizia antisommossa che arriva, è una storia che potrebbe tranquillamente succedere oggi e la nostra reazione sarebbe: e vabbè, è solo un'altra giornata in America, che vuoi farci? Anzi, saremmo sorpresi del fatto che nessuna delle persone presenti nello stadio sia andata subito dopo in una scuola a sparare a dei bambini. E questa era la storia della Disco Demolition Night. Era una storia che volevo raccontare da un sacco, sono contento di averlo fatto, proprio perché sono proprio nel mio, capì? Si parla di cinema, musica, cultura pop, americani scemi, perfetto. E questo è un altro video simpatico che potrebbe interessarvi. E, tra l'altro, iscriviti, lascia un commento, 5 stelle, condividilo a tutti i tuoi amici, tutti i tuoi colleghi.